Salve, questo è il grande fratello, che ti scruta se non ci viene addosso la macchina della polizia. Salve, questo è il grande fratello. Salve, questo è il grande fratello. Salve, questo è il grande fratello. Allora, come andiamo? Bene, bene. Tutto bene? Tutto a posto. Oggi faccio capofila, non ho la maglia giusta, mi hanno dato la maglia nera, ma cercherò di farmi onore. Hai preso la salita, quindi. Hai già fregato. Oh, ma lui è buo. Ciao. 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 Ciao.